No! Oddio! Che parto! Eh, perché ho seleccionato frasi brevi come l'ultima degli ultimi, bravissima, però non era male. La mia faccia? Sì, sono tornata. Sono sempre qui con voi, tutti i giorni, pensa che incubo. Allora, bellissima questa foto, guarda questa è tutta neve, tutta neve, quest'anno non l'ho vista, la neve. E quindi tengo questo sfondo che blurro un filino, così, così, lasciamo un po'. Ricordatevi comunque una cosa importante, testi senza senso anche per il nonno. Quindi, ah, volendo potete iscrivervi anche al canale, mettere un mi piace del cacchio, condividere, fate un po' voi, quello che vi pare. Intanto creiamo un nuovo testo senza senso perché dobbiamo cantare una canzone nuova. Anche oggi sì, ebbene sì, cambiamo il titolo, edificante e sperare lo il il. Allora, adesso io farò un incredibile, un incredibile tentativo. Cioè, a zero tutto e faccio tutta una roba con articoli e avverbi. Si può? Domani davanti le le, dietro prima sotto tardi. Guarda qua, dietro prima sotto tardi. Dietro prima sotto tardi. Potrebbe essere una simpatica filastrocca. Proviamo a generare il testo nello stesso identico modo. Dietro prima sotto tardi. Dietro prima sotto tardi. Dietro intorno il. Ogni tanto ieri, ieri il. La domani, dietro prima sotto tardi. Dietro prima. Sai cosa? Che ci sono troppe rr. Dietro lo, dietro gli, dietro oggi sotto tardi. Dietro oggi sotto tardi. Ok? Ieri il la domani, dietro prima sotto tardi. Fuori lo lontano, qualche volta le. Piano sotto dietro, dentro presto lo. Le vicino il. La la dietro. La la dietro gli. La la dietro il. La la dietro oi. La la dietro dietro. La la dietro il. Teniamo sto il oggi tardi. Allora magari aggiungiamo a articoli avverbi anche delle congiunzioni. Rigeneriamo il testo lì invece in beh. Il invece in beh. Intorno sopra molto senza dietro. La la la. Lontano o piano. Dietro oggi sotto tardi. Ieri tardi per rocchè. Spesso sempre gli. Raramente, raramente siccome. No, sempre raramente siccome. Il fin ne. Nonché lo spesso. Oggi vicino. C'è un gioco della roba qua. Dietro oggi sotto tardi. Invece in beh. C'era una cosa che. Mi piacerebbe cambiare. Il fin ne. Il fin ne. Il. Gli. Il. Allora qua ci mettiamo. Facciamo proprio una follia qua. Mettiamo anche un sostantivo. Il. E togliamo questo. Il. Il l'acido alimentare ne. Il lepre. Il lavanda ne. Il procuratore. Il finocchio ne. Il radicolo sul fango ne. Il verde speranza. Il salsa bernese. Sabbia. Spada. Ozelot. Protesi. Avena. Acacia. Confetti. Collante. Collante. Patate. Cigno. Pasta. Cardi. Panfilo. Procione. Cocomeri. Ok. Stai buono. Stai buono. Rimettiamo un articolo. Invece di spatole. Mettiamo lo. Il. Gli. Mettimi. Lo. Gli. Il. Lo. Le. O la no. La salsa bernese ne. Ok. Allora fammi scegliere una fantastica base per questo pezzone straordinario che stiamo per cantare. Sempre trucissime queste canzoni. Sì. Vabbè. C'è sta. Sto parannà. Vato. No. Dio. Ho cambiato. Rigenerato lo testo. C'è solo stato dei lili. Vabbè. Posso farcela ragazzi. Mmm. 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 I. La. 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 Le la Le i Dietro oggi Il i Le li Dietro oggi Il i Il i Il i Dietro oggi Dietro oggi Il i Il i Il i Dietro oggi Il i La lei, la lei, lo lei, lo lei Oh, in i, in lo, lei, lei Dietro oggi, dietro oggi Dietro oggi, dietro oggi I, in lei, in lei Ili, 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 Ili Ili, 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 Ili.